100 alberi per non dimenticare chi ha sacrificato la vita nella lotta contro Cosa Nostra, ma anche per avere una città più verde a misura d'uomo. 100 alberi per Catania è il nome dell'iniziativa lanciata da Lega Ambiente e Associazione Libera, partita stamattina in Via Prebiscito, alla presenza del sindaco di Catania Bianco, dell'assessore Dagata, degli allunni dell'istituto comprensivo Vespucci Capuana Pirandello e dell'intero territorio. Abbiamo voluto dare un segnale forte in una zona a volte dimenticata della nostra città, Via Prebiscito. A un certo punto abbiamo notato che tutti i solchi degli alberi erano abbandonati, erano vuoti, erano degradati. Allo stesso tempo questa è una zona che ha una pressione alta di traffico e quindi di smog. Abbiamo attraverso delle donazioni fatti da liberi cittadini, abbiamo fatto questa raccolta fondi, stiamo piantando i primi 15 alberi qui in Via Prebiscito. La nostra iniziativa ha una valenza sociale, considerate che gli scorsi giorni ci siamo messi in contatto con tutti i residenti e i commercianti di questa zona, le abbiamo informate e stiamo affidando loro questi alberi. 100 alberi per la città è un progetto di legambiente che nasce dall'esigenza di ripristinare il verde urbano che per troppo tempo è rimasto un po' abbandonato, soprattutto in queste zone della città, in questo centro storico che è appunto almeno sotto questo profilo sicuramente è rimasto un po' abbandonato. Abbiamo notato proprio che sulla Via Prebiscito molti alberi mancavano, cioè le aiole erano rimaste vuote, alcune addirittura cementificate, per cui abbiamo ritenuto l'opportunità di ripristinare questo verde.